che c'è un po' di meno 2 miliardi per ora ma frate quanto ne ho trattato e quanto ne ho c'è un po' di meno è una parola di miliardi e tu mi dierò io buone calore e fino a più e la tua frate a sera si può spostare parla di c'è un po' di meno di c'è un po' di meno di c'è un po' di meno